si intitola Il pomeriggio che avevi il cuore fermo. Il pomeriggio che avevi il cuore fermo, non c'era nulla che fosse normale, non le rotaie del tram, né le vetrate della scuola materna. Eppure si facevano tutte le cose, il saggio di psicomotricità del più piccolo, la scuola estiva nel cortile dell'oratorio e poi preparare qualcosa per cena. E pensavo tutte le cose, quello che stava accadendo a te, e con rapidi spostamenti tutto il resto, le donne, le ragazze, i treni, tutto. Però non c'era nulla che fosse normale. O meglio, tutto era come sempre, ma immerso dentro una luce diversa. Diversa senza poter dire come. E il giorno prima, tu mi hai scritto che sai che per me l'amore ha complesse sfumature inquiete, ma per te è anche semplice. Mi ami perché siamo parte di una stessa cosa ed è vero così. E poi, in quella luce diversa, il pomeriggio che avevi il cuore fermo, ho fatto casino e ho cancellato i messaggi e per un attimo ho pensato con terrore che se le cose fossero andate nel modo peggiore, avevo cancellato il tuo ultimo messaggio che parlava d'amore. Sono un po' tragico, scusa, lo so. Poi tutto è andato bene. Non dovevo pensare quel pensiero, ma l'ho pensato. Perché c'erano tutte le cose intorno normali e nessuna era normale. Là fuori. I corpi delle donne sono là fuori. Gli autobus sono là fuori. Là fuori sono certi odori e poche altre cose salvifiche che talvolta mi inducono a uscire da me, benché le donne invecchino e muoiano, gli autobus vadano in rottamazione, svaniscano gli odori, sbiadiscano le cose salvifiche, sicché spesso resto qui dentro, disse il pazzo, osservando già stanco il lucore di un nuovo mattino. Vorrei, non il tuo braccio vorrei trattenere con la mia mano, ma altri bracci che ti premono, ti spingono, ti assediano. Il braccio del tempo, l'insidioso tocco della malinconia, le dita della sera vorrei trattenere. E al tempo, alla sera, alla malinconia, sussurrare severo all'orecchio, lasciatela stare, è così bella, lasciatela stare. Vorrei scriverti versi in greco antico o in altre lingue ancora più remote perché nessuno capisca, perché la usura del senso resti indenne a un suono indecifrabile, leggero. Disperati amori. È sempre meglio un disperato amore che un non amore. Forse è disperato ogni amore, perché nulla e nessuno si potrà mai raggiungere davvero. Ma è vita meno triste di inseguire un disperato amore che l'arrendersi a una amata ormai disperazione.